Il Genova Calcio si appresta ad affrontare il finale per mantenere la propria imbattibilità. Il primo tempo inizia un po' sottotono. La prima vera azione pericolosa è al 31esimo, quando Messina riceve su azione d'angolo, si addentra in area e conclude. È bravo però Porta a respingere. Sul finire del primo tempo Oliviero batte a sorpresa una punizione dal limite, vedendo Porta fuori posizione. Il pallone impatta però sul palo. Il secondo tempo inizia con un'azione pericolosa del finale. Ferrara parte in contropiede, servendo poi Zuiaga che prova a piazzarla, concludendo però lontano dallo specchio. La risposta del Genova Calcio arriva 9 minuti più tardi, quando Roselli batte una punizione dal limite tagliata in mezzo. Oliviero prova la deviazione, però spara alto. È il 23esimo quando Drago riceve dalla destra e conclude, mancando però lo specchio. A partire dalla mezz'ora del secondo tempo le squadre si allungano, dando vita a una partita più divertente. Al 31esimo Ferrara serve Rossi, che conclude di prima, mandando a lato. 4 minuti più tardi è sempre Rossi a rendersi pericoloso, con una bella conclusione. Facile preda però di Porta. Al 40esimo Zuiaga protesta per una presunta trattenuta e si vede sventolare in faccia il secondo giallo. Sul ribaltamento di fronte si rende pericoloso al Genova Calcio. Pressato, Ferrari sbaglia il retropassaggio. Dagli 11 metri Memoli però non c'entra lo specchio. La partita si conclude sul tentativo di sforbiciata di Rossi. Il tiro diventa un assist per Calcagno, che però si trova in posizione di fuorigioco. Il finale riesce così a strappare un pareggio al Genova Calcio, che prosegue la sua imbattibilità.